Ciao ragazzi, oggi sono qui, sto facendo la mia uscita bushcraft e voglio mostrarvi cosa ho portato. Ho comprato questo prodotto su Amazon, è una griglia in titanio, estremamente leggera, con i suoi gancetti e oggi voglio usarla per cucinare. Sinceramente il nome non me lo ricordo, ve lo scrivo qua nel video e devo dire che è molto leggera, ma sono proprio curioso di provarla oggi, come andrà in una situazione come questa che sto vivendo oggi. Poi l'altra cosa di cui volevo parlarvi è questa accetta che mi è stata regalata da un mio caro amico, che saluto, ciao Antonio. Veramente oggi l'ho usata qua a Bosco, fare questo piccolo campo e mi ha sorpreso. Per questo voglio parlarvene. Ovviamente il fuoco è tenuto volutamente basso e qui praticamente con questo nodo posso alzare o abbassare la mia carne. Poi voglio proprio vedere come andrà. Sono stufo delle moghe che cadono quando si mettono sul fuoco. Proviamo se c'è qualche miglioramento. Queste dovrebbero essere più basse, un po' troppo alte ancora. Lo sto cuocendo, ragazzi. Ci siamo, ragazzi. Adesso mi sparo questo bel panino. Pezzetto ai miei cagnolini. Fabio, qua, qua.
Allora ragazzi, oggi volevo parlarvi di questa griglia qua che ho preso su Amazon. Poi magari se lo trovo vi metto il link in descrizione. Griglia in titanio veramente leggerissima, volevo qualcosa di più leggero. Avevo già una griglia portatile, però era troppo pesante, nelle uscite pesava quasi mezzo chilo. L'ho sostituita con questa e devo dire che mi sono trovato bene. Molto leggera, nello zaino quasi non si sente, penso che siamo intorno ai 100 grammi, qualcosa del genere. E bisogna comprare extra questi gancetti qua che vi permettono o di attaccarla su un treppiede o, come ho fatto io, con un cavetto potete alzare o abbassare come volete. Viene anche con la sua custodia, che è questa, e la marca è, ve lo dico perché è scritta qua, Bundles Voyage Outdoor. Bundles Voyage Outdoor. E anche questa fatta abbastanza bene, devo dire, un tessuto resistente. Poi altra cosa, oggi ho usato questa accettina della Wetterlings, ormai fuori produzione, regalatami da un grande amico. Devo dire che per come è piccola, siamo intorno ai 25 cm, ha una testa abbastanza pesante, dovrebbe essere intorno al mezzo chilo di testa, e lavora molto bene, filatura convessa, perciò chi ce l'ha vi consiglio di tenerla stretta. Che dire, se avete domande, della griglia magari l'ho presa perché appunto potete o cuocere in sospensione oppure creare magari con una tacca a varie altezze, potete cuocere e quindi potete affumicare, metterla più alta, potete affumicare anche, è veramente leggerissima, quindi questo gli conferisce un grande vantaggio secondo me. E purtroppo costicchia, perché penso che tra tutto ho speso sulla quarantina di euro. La griglia da sola credo stiamo intorno ai 25, però devo dire che mi sono trovato bene. Spero che il video vi sia piaciuto, vi saluto dal bosco, mi raccomando, stay wild.